Siamo alla Polisportiva Olimpia di Viale 20 Settembre a Gorizia. Saggio di fine anno, se non sbaglio c'è scritto che c'è un circo. Olympia Magic Circus. Quest'anno abbiamo fatto questo tema, abbiamo deciso di dare al saggio di fine anno scolastico questo titolo, dove i nostri bimbi, visto e considerato che durante l'anno sono ginnasti, bambini che praticano attività motorie di base, ginnastica ritmica, artistica e danza sportiva, ci è sembrato che questo è in un certo senso il loro mondo, dove si trovano bene. Per quanto riguarda questo fine anno avete fatto un saggio veramente tutto sul circo? Praticamente tutto sul circo. I ginnasti hanno fatto ovviamente i ginnasti e le bambine della ritmica si sono cimentate in esercizi che avevano a che fare con la ritmica, ma poi in realtà anche con il circo, quindi pagliacci, gatti, chi più ne ha più ne metta, e poi ovviamente qualche ballo, insomma il tutto in tema circense. Per quel che riguarda la Polisportiva Olimpia, ripetiamo, ha più sezioni. C'è la pallavolo, poi ginnastica artistica, ritmica. È una vera e propria polisportiva? È una vera e propria, non più polisportiva, ma in questo caso ASD, quindi sì, appunto ginnastica ritmica, artistica, attività motorie di base per i più piccoli, dai 3 ai 5 anni, e poi ci sono le ragazze della danza. E adesso, finito questo anno, cosa succede? Finito l'anno, in realtà l'anno non è finito, perché sì, è vero che abbiamo concluso l'attività ginnica con questo saggio, ma adesso possiamo dire che per una decina di giorni ci riposiamo, e poi con il 15 di giugno parte già il nostro centro estivo, le prime 2 settimane dedicato ai bambini della scuola elementare e delle medie, e poi invece dal 29 giugno in poi avremo qui i più piccoli, quelli che vanno dai 3 ai 5 anni, quindi bimbi dell'asilo, e staremo insieme a loro fino al 15 agosto praticamente.